Ok Cazzo non c'è Una seccatura in meno Bomba armata, ovvio E uno in meno Mentre mi sistemo, copri Sì, un vagabondo in meno Dentro Ottimo Sì, un cacciatore in meno Ok, fatto Ok, fatto Non molliamo Non possono tenerci testa Ok, fatto Ehi, un cacciatore E' arrivato il solo gruppo Fumogena Sì, un cacciatore in meno Ottimo lavoro Sono finiti Torniamo alla base Sì, un cacciatore in meno Grazie a tutti.